tutti ragazzi, sono Luca Tempera, coach online di calisthenics e imprenditore del fitness. In questo video andrò a parlare dei miglior modi per preparare una gara di calisthenics endurance. Parlerò di allenamento, alimentazione, recupero e tutto quello che c'è da sapere. Ovviamente sono sempre dei consigli da prendere con le pinze, tra virgolette, perché ogni atleta è diverso e va contestualizzato appunto il programma da atleta a atleta. Però sono dei consigli che mi sento di dare perché appunto ci sono passato, quindi ho esperienza in questo campo e ho già preparato vari atleti per quanto riguarda gare di endurance. Iniziamo a parlare in primis degli errori che fa la maggior parte delle persone quando vuole iniziare a preparare delle gare del genere. La prima cosa che c'è da sapere, può sembrare banale, ma è il circuito che bisogna andare ad affrontare per capire quando fare una preparazione specifica e quando no. Di solito una preparazione specifica si fa 8-10 settimane prima della competizione, però appunto, come vi ho detto, l'atleta deve conoscere già il circuito, perché per gare di calisthenics endurance intendiamo quelle gare a circuito, insomma a corpo libero, appunto il circuito che deve andare ad affrontare. I principali errori che fanno le persone che vogliono andare a preparare una gara del genere sono principalmente dovuti a tipo di allenamento e come lo programmano appunto, e anche alimentazione. Vi faccio due esempi. Magari un atleta sa già il circuito che deve andare a fare e si prepara solamente su quello, quindi va ad allenare solamente quello già da prima magari di 2 mesi, e quindi va a fare solamente un lavoro specifico. O diversamente, quindi al contrario, non va a fare un lavoro specifico soprattutto nelle ultime settimane precedenti appunto alla gara. Per quanto riguarda gli errori che fanno le persone dal punto di vista alimentare, ne parlerò più avanti. Quindi diamo un po' di soluzioni a questi errori. Capiamo come si dovrebbe preparare una gara di resistenza in calisthenics. Prima di tutto l'allenamento va periodizzato. Cosa vuol dire? Dobbiamo comunque capire quando c'è la gara e quindi capire quando andare a preparare la competizione in maniera specifica appunto. Una cosa che non deve mai mancare è l'allenamento della forza massimale, perché un atleta, se è forte, sarà anche resistente, perché la forza massimale migliora quella resistente, ma viceversa no. Quindi un atleta abituato a spostare anche carichi pesanti tra virgolette sarà abituato anche a essere resistente soprattutto i primi secondi di un esercizio, magari i primi secondi di trazioni, dips, parliamo sempre di calisthenics ovviamente, quindi trazioni, dips, muscle up, piegamenti in verticale. L'altra cosa che non deve mancare è l'allenamento specifico sugli esercizi del circuito. Se una persona deve preparare un circuito magari elite dove ci sono muscle up, piegamenti in verticale, deve anche fare una preparazione per andare ad aumentare il numero di ripetizioni unbroken, quindi consecutive, dell'esercizio in questione, ad esempio del muscle up e dei piegamenti in verticale, e questo magari è un discorso che farò in un altro video. E poi veniamo appunto all'allenamento specifico, quindi ad allenare proprio il circuito che ci viene proposto in gara. Questa è una cosa che io faccio fare ai miei atleti magari da 8 settimane, anche 6 settimane prima di una gara. Perché? Perché il condizionamento da questo punto di vista è fondamentale, ma non da subito, perché prima appunto va fatto, sempre parlando di periodizzazione, di programmazione, va fatto magari un adattamento ad affrontare questi tipi di circuiti, ad affrontare magari delle alte ripetizioni nel singolo esercizio, ad affrontare mesocicli di volume. Dopodiché si andrà ad affrontare una preparazione specifica su quel circuito, ma senza neanche tanto farsi segmentare tra virgolette. Quindi per fare un esempio pratico, se un atleta ha uno specifico circuito da fare, magari 6-8 settimane prima io lo metto una volta a settimana, ok, per iniziare ad abituarsi. Allora, come ho detto prima, un errore che può fare un atleta nell'andare a prepararsi per una gara del genere è dovuto all'alimentazione. Magari una persona può pensare, ok, se sono più leggero sarò più prestante in endurance. Questo è vero, sicuramente è vero, però magari andare a tagliare troppo le calorie e quindi allenarsi
soprattutto fare questi allenamenti che sono molto dispendiosi dal punto di vista calorico, tutto quanto, è un errore da non fare. Perché? Perché magari una persona che si allena, che allena soprattutto endurance ipocalorica, la cosa che può mancare di più sono appunto le energie, quindi magari andiamo a tagliare calorie, macronutrienti in meno, quindi meno carboidrati, quindi meno energia mentre ti alleni. È una cosa che è successa anche a me, cioè per preparare una gara di max rep con zavorre fisse ho cercato, dato che ero già in categoria, di scendere ancora di più per essere più leggero, ma non mi accorgevo che mano a mano che lo facevo in allenamento ero molto stanco, provato, e quindi non riuscivo a completare gli allenamenti. Quindi qual è la soluzione dal punto di vista alimentare? La soluzione è magari all'inizio stare in normocalorica, perché soprattutto per circuiti del genere, cioè chi fa calisthenics e chi fa endurance ha strettamente bisogno di carboidrati. Quindi all'inizio magari stare in normocalorica può aiutare, e fondamentalmente allenarsi in questo modo e fare anche un altro tipo di allenamento, che ora diciamo andrò a parlarne, può aiutare ad avere un dispendio calorico maggiore, quindi automaticamente magari l'atleta dimagrirà, ma mantenendo e migliorando appunto la performance. Un altro tipo di allenamento che mi sento di consigliare a tutte le persone che vanno ad affrontare circuiti di endurance è l'allenamento cardiovascolare, ma anche quello va appunto programmato, perché per allenamento cardiovascolare non intendo una partita a calcetto, una partita a paddle oppure semplicemente correre. Intendo proprio fare determinati esercizi che siano macchine di cardio, quindi tapis sky erg, assault bike, qualsiasi cosa, insomma, anche esercizi a corpo libero, burpees, tutto quanto quello che c'è di cardio, tra virgolette. Saper programmare l'allenamento cardiovascolare può essere la chiave per andare a affrontare nel miglior modo un circuito di endurance, perché magari troviamo un atleta molto pronto, reattivo, che è abituato alle alte rep, ma con l'allenamento cardiovascolare appunto riesce a tollerare maggiormente l'accumulo di acido lattico e riesce a sopportare appunto anche dal punto di vista cardiovascolare, di fiato tra virgolette, il circuito. In un altro video andremo a vedere in un modo specifico come andare a programmare tutto quello che c'è da sapere sulle periodizzazioni dell'allenamento di calisthenics endurance, appunto per prepararsi ad una gara, e porterò l'esempio di un mio atleta. Spero che questo video vi aiuti a capire come preparare un tipo di circuito, un tipo di competizione del genere. Se volete competere e migliorare, compilate il modulo di candidatura, lo trovate sul mio link in bio di Instagram, e ci vediamo al prossimo video.